Ciao, è proprio spettinato, senti, ha tutta la capigliatura spettinata Prova, vedi se si va a prendere, proviamo Accarezzare si fa accarezzare un angioletto, è un angioletto Ma gli piaceva tanto questo fatto, vero? Mai, se è bene, diciamo che preferirebbe di no No, infatti sta tipo... Viaggio, fai il primo piano del... Del dente, l'unico dente che ha No, non è vero, ma qualcuno, però sono tutti quanti storti Dentini, dentini storti Sai cosa sembra? Sembra una volta così Sì, all'aspetto perché hanno un po' allungato, così come le voi Sì, con le orecchie tutte... L'appo ti fa abruccinare Dentaste Sdentato ora? No, sdentato no A me piace spettinato Spettinato Oddio, sembra un bimbo così Un neonato proprio C'è proprio i denti fuori, guardalo Questa non c'è Ma queste orecchie le alzate, non piano ti sta guardando Sì, è curioso Molto curioso Secondo me ci sente bene A sentire ci sente bene Ma lui che anno è? Solo 2005 Sì, è vero questo Che Mari ha segnato Lo vediamo E a vederlo così Ciao E a vederlo così Ti avresti un centinaia di anni Un secolo sai, anche due Trovi una polpa Guarda quelle orecchie Come sei bella Un volpino Un volpino Fai così E metti la tua mano qua Tu sei perfetto per fare le coreografie Tu puoi fare tutto quello che vuoi Tutto si fa a fare Oddio Allora, adesso mettiamo le cassini italiane E se ti senti un minuto Allora Che denti Eh, sono bellini, stanno fuori Io penso che va bene Che stava pure a terra prima quando Ok